Pochi hanno voglia di fare lezione, in tanti raccontano un dolore più grande di loro con fiori e peluche o affidando pensieri diretti ad Alessandro De Marchi. E così la cancellata dell'Istituto Scalcerle di Via Cave, dove martedì mattina a lungo è stato rianimato il diciottenne dopo essere stato sbalzato dalla moto che si era scontrata con un'altra a due ruote, diventa una festa di colori davanti a tanta sofferenza. Ci sono a gruppetti le classi dello Scalcerle, ci sono i compagni della quinta e dell'Istituto Marconi che a scuola non sono riusciti a entrare, come Matteo. Per me era più di un compagno perché abbiamo condiviso, oltre ai 4 e inizio del quinto anno del Marconi, abbiamo condiviso tante esperienze insieme. Avevamo appena fatto un compleanno, avevamo dei piani finita scuola, dei piani durante scuola, ci eravamo promessi di comprarci una moto che era quella dei nostri sogni, volevamo andare in giro insieme, ce n'erano di piani, ma purtroppo non sono così, non è andata così, non, non- non riesco a cancellare Alessandro. Quando è morto mi sono sempre chiesto se era vero, ho provato a mandargli un messaggio, speravo fosse uno scherzo, ma non è andata così. Dallo Scalcere al Marconi, il ricordo di Alessandro De Marchi, il suo amore per le moto, la passione per il calcio, il suo sorriso, la sua disponibilità si racchiudono in questo lungo striscione con i nomi dei compagni di classe in rosso. Buon viaggio, Dema, sarai sempre con noi. Non ce l'aspettavamo e adesso stare tutti qui uniti e vicini per noi è la cosa più importante. Abbiamo realizzato ciò in memoria di lui, l'abbiamo fatto tutti insieme e speriamo che anche lassù starà bene. Stare vicini aiuta tutti quanti, anche in momenti tristi come oggi, anche ieri. E ci mancherà tanto perché ci rappresentava proprio come classe. A Padova, come a Mestrino, dove piangono Alessandro, la sua famiglia e gli amici. Stiamo organizzando qualcosa da fare prima del funerale in modo da ricordarlo meglio e stare tutti più uniti per questa sua mancanza e il dolore che ci sta facendo tanto male.